Sì, sono davvero molto orgoglioso di questo intervento, un intervento da 7 milioni nei due stralci, la restituzione di una scuola che oggi inizia la propria attività e è destinata a ospitare davvero tanti ragazzi qui nel quartiere San Zeno, una scuola bella, ospitale, una scuola sostenibile. Pensate che siamo passati da 248 kW di consumi a meno di 16, quindi tutto questo apparato consuma meno di una casa domestica, segno evidente che sono state messe in campo delle tecnologie davvero avanzate e lo dobbiamo fare per le future generazioni. Però sono tanti gli interventi che stiamo facendo nei plessi scolastici, dalle Stefanini, le Don Milani che sono appena state ultimate, stiamo realizzando mense, stiamo ampliando scuole, stiamo facendo efficientamento energetico e abbattimento di barriere architettoniche. Grande attenzione rivolta ai più piccoli, ai nostri bambini, perché ci sentiamo la responsabilità di farli crescere in ambienti sicuri e sostenibili. In questo cantiere c'è stato anche qualche imprevisto che però avete subito individuato ed eliminato. Sì, c'è stato nel primo stralcio un'interdittiva antimafia che è emersa proprio grazie all'attenzione degli uffici del comune, che sono stati scrupolosi nel rispetto delle verifiche della documentazione. È emerso il problema, è stato anche risolto, ovviamente questo ha comportato uno slittamento dei tempi, però credo che per i nostri cittadini sapere che c'è un ente attento e scrupoloso nella verifica dei documenti e che soprattutto fa emergere eventuali criticità come quella che ahimè è emersa nel primo stralcio, credo che sia un motivo di rassicurazione per i nostri cittadini. Poi nel secondo stralcio la situazione è andata molto meglio, perché la gara è stata vinta da un'impresa locale, l'impresa Biasuzzi, che ha portato avanti i lavori in maniera davvero strepitosa, professionale, rispettando i tempi e con una qualità enorme. E quindi devo dire che oggi siamo arrivati a un risultato davvero straordinario per il quartiere San Zeno, per la città di Treviso, ma soprattutto per i nostri bambini.